Diafana, cristallina, splendida, sgorgavi pura da un'alta sorgente, una bella signora di tanto tempo fa, ora sei così ridotta dalla nostra inciviltà, velene e sporcizia nei mari diversiamo, ogni goccia è preziosa, ma noi la sprechiamo. Grazie a tutti Grazie a tutti L'acqua è un bene primario, senza di esso sarebbe un colpario, l'acqua è potabile e rara, e ce la dobbiamo tenere cara. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti